volevo chiederti una cosa. Prima ti sei sicuramente incrociato con Sal Da Vinci, no? No, non ho visto. Non ti sei visto prima con Ma Sal? quella che è uscita mo? Sì, è con Sal. Perché era Sal Da Vinci? Era Sal Da Vinci. Io pensavo che era il ragazzo del bar. Ragazzo del bar. Pensavo vestito come il cameriere. Ma no, quello è il vestito di Sanremo. Era Sal Da Vinci. Era Sal Da Vinci. Io ci ho chiesto pure un caffè macchiato. Ti ho chiesto un caffè a Sal Da Vinci. Ci ho dato 2 euro. No, ma non si Mi fa. ha detto, ma che fai con 2 euro? Cazzo dico, 2 euro. Nemmeno una curva. Si è preso 20 euro. Ma vedi? Per un caffè, insomma. Era Sal Da Vinci. Ma era Sal Da Vinci. Non faccio la nata di lui. No, ma che ti fai dare 2 euro? Ma poi insomma è un collega, insomma. No, vabbè, ma insomma io era per chiederti questo, volevo sapere, ma sei stato contento del fatto che Sal Da Vinci è arrivato primo al Festival di Sanremo di quest'anno? Ero molto contento perché sono molto